i Dream, 7 Revion, questi più giocati, con 16.000 euro di scommesse, che non sono certo pochi. Si parte con veloce Revion insieme a Roger Prav, mentre ha sbagliato Rossi Dream, ha sbagliato anche Red River CR. Revion in vantaggio, Roger Prav che è lì di fuori, i 200 di strappo in 14. Roger Prav insiste, vorrebbe trovare posto, ma in corda c'è Red Mile Font, partito bene anche Rugby di Poggio. Revion mantiene il vantaggio. I 400 in 29-3, si viene davanti alle tribune con Revion e Marcos Morgon che paga 7-51 in vantaggio. In mezzo alla pista progredisce Ranuncolo Jet perché Roger Prav vuole una schiena. Revion così è costretto ad accelerare, ne vengono fuori 600 in 45. Revion in vantaggio mentre Ranuncolo Jet è ai suoi lati, vuole uscire dalla corda Rugby di Poggio con le maniere forti, ma lì per adesso c'è Roger Prav, la corda bene Red Mile Font. Si arriva a completare metà gara in 59-7, 30 e mezzo questi 400 con Revion che per adesso ha respinto Ranuncolo Jet, a tiro Red Mile Font, ancora Roger Prav e Rugby di Cioggio con gli altri che poi faticano il chilometro in 1.14.9, 29 e mezzo dal palo metà retto opposta. Revion ha sempre 1.5 di margine su Red Mile Font, inizia ad accusare Ranuncolo Jet, raccorda Rugby di Poggio, poi Roger Prav stremato, agganciato da Ratafia, l'ultimo paletto della dritta di fronte, si completa in 14.7 con Revion che prova a scappare, ha preso 3 secche di margine al resto della truppa. Revion in chiara e totale fuga da Red Mile Font, quindi Rugby di Poggio e Ranuncolo Jet. Revion viene un po' in su sul finire della curva, ingresso della rete, Revion ha 2 lunghezze di vantaggio, sbaglia anche Red Mile Font, Revion ha dominato il tutto e viene a rifinire il tutto facendo dispersione. Revion vince nel più facile dei modi nei confronti di Ranuncolo Jet al terzo Rugby di Poggio. 2 minuti e 4 decimi, 39 la chiusa, dispersione di Revion, Marcos Morgon trainer e driver, i colori dell'immobiliare, la Moretta, 7.51 al tot, la quota 1.15.30.